Maria, Madre del bell'amore, tu amasti sempre, amasti sempre, tu non giudicasti mai nessuno, perché il giudizio uccide la compassione, come scritto, e tu condividevi il cuore del tuo figlio, compatendo tutti quelli che ti stavano attorno, Madre della compassione, tu eri la pura, la santa d'immacolata, e vivevi in un mondo peccaminoso, ma non condannasti mai nessuno, implorasti per tutti, per dono e amore, oh Maria, Madre dell'amore, insegnaci ad amare, insegnaci a compatire, perché chi non compatisce non può intercedere. Signore, fa che il nostro discernimento si traduca in compassione, e la nostra compassione si traduca in intercessione, questa è la via. Signore, fa che mai il discernimento prende la via del giudizio e della condanna, perché è prevaricazione, oh Maria, che vedevi il male e compativi e pregavi, tu che credevi sempre nel tuo figlio, credevi nella misericordia infinita del padre, o Maria, o Maria, insegnaci ad amare, creatura dell'amore, insegnaci a compatire, insegnaci a intercedere. O Maria, ti chiediamo questa mattina di intercedere presso il tuo figlio, la grazia del perdono, la grazia della guarigione, la grazia della guarigione, delle nostre ferite dello spirito, la grazia della guarigione fisica. Madre buona e compassionevole, che nei tuoi sentuali guarisce le animi e i corpi, noi imploriamo il t'aiuto questa mattina, imploro dal tuo figlio la guarigione spirituale, psicologica e fisica di tutta questa gente che è venuta per implorare la grazia del tuo figlio ed è frustrato davanti al tuo figlio e grida pietà. Grazie. Grazie. Grazie.